Magari mi sono sbagliato, l'ha cancellato proprio E' morto, si Ma qua non lo raggiungereai mai con una granata Ma la puttana di mamma Sti cazzo di fucili a pompa Ma che rosa, hanno la rosa di un millimetro E' c12 praticamente Basta di qua, basta di qua un culo assorda Che ci divertiamo Aspettiamo che ne spremano un po' A me mi tirano le granate Ma stanno sparando a loro, ma che cazzo vogliono Scava il cazzarino Perché me ne so preso uno in bocca E che cazzo Che cazzo avanzi come prima Che cazzo avanzi come prima che ci sono ancora nemici Ma io devo avanzare, me devo fidare ad avanzare Vediamo se compare di nuovo il minchione lì Oh è scavalca Qua pare che non c'è sta nessuno Cazzo di storia di merda Che poi devi ricominciare tutto da capo Che per caso devo fare qualcosa di strano io Ho paura Ma non c'ho tempo da perdere Cazzo Passaggi secondari Ecco Esci fuori Minchione bastardo Si sono uccisi tra di loro Fubi Granatiere pazzo Do cazzo stai Vabbè avanziamo Con ordine Niente dovevo solo andare avanti Centro di morte Il cubo Cazzo capisce Speriamo che non mi dà qualche ordine Perché io faccio la vera fatica Adesso se non mi sbaglio Mi dà un fucile a pompa Tipo Ah no Me lo ritrovo io Già 49 giga E non ho fatto ancora un cazzo Manca buona parte della missione Muovetevi coglioni Ma perché ricarichi dall'ante cristo Ma che cazzo Non me ne frega niente di quello che dici Devo passare di qua E basta Mi deve fare ogni volta Ma che cazzo serve Che mi deve fare ogni volta tutto il cazzo di testo Salvare prima di premere No Dici il testo Poi salvi E che cazzo Troviamoci un altro cazzo di posto Ma non saprei proprio Porca la troia Cioè non è che mi dà Il calore dei nemici dietro le frasche Poi a che cazzo serve il cecchino Questi non stanno fermo un attimo Un attimo Fermi no Mi colpiscono attraverso il cemento Ma che cazzo La postazione di copertura Da cecchino Devo avere io Ma 3000 ce n'è Ma vaffanculo Poi perché non li vedo caldi Perché non li vedo caldi Ma serve un cazzo la visione termica di sto cecchino Dovrei vederli evidenziati Invece no Proprio gente fredda Sono dei veri mercenari Sono dei mercenari a sangue freddo Sniper Sniper Ma stai fermo Sniper di merda E qua che cazzo sei Un ballerino Non sei uno sniper Un altro Sono morti i cecchini Pirla O almeno credo Se non ce n'è altri Ah un altro Eccolo Con l'amico Oh gli amici li riconosco Perché sono più caldi dei nemici Vieni giù Perché ero sopra qualcosa Vieni giù da dove Cioè Pensate Ma pensate davvero Di avermi dato una posizione rialzata C'era qualcun altro Perché esplode roba UFO Ero arrivato già qua Boh non mi ricordo Hanno raggiunto la villa No Prendi più spazio Di quanto mi aspetta Sì tutto da Allora qua c'è uno Mi vado a trapender Qua ne viene un altro Poi ne viene un altro Poi ne viene un altro Come si coprono bene Mi piglio spesso Sì sei sotto copertura Tanto lo piglio spesso Praticamente la rosa È un vantaggio Non è uno Sono all'interno del perimetro Indietro Difendete la camera blindata Indietro Marrani Ora devo andare lì Così mi dice Di andare al primo piano Qua c'è uno Poi qua c'è uno Che se ne va E non se ne va No perché Qua chi cazzo Mi ha sparato Da sto lato Prima Questa non la posso aprire Quindi devo fare Attenzione Mi viene qualcuno Da lì Chi cazzo Mi ha sparato Qua prima Vaffanculo Ora qua Devo pulire da sopra E da sotto In realtà Sennò Questo non si muove FAN CULO Che culo Che l'hanno ucciso Ma non era morto Quel vigliacco maiale Vai a cagare Vigliacco maiale Ancora vivo o no? Paura Paura Ecco come si gioca Ad avere paura Che se muori Rischi di dover rifare Tutto da capo Perché il video Si riempie Il hard disk Si riempie Ma ancora vivi Ce ne sono Questi sono miei però Da dietro Se li erano lasciati Sono avanzati Con botte dietro Che sino Grazie.